Buonasera, i titoli con le principali notizie. Il dramma familiare di Vittoria, chiedeva sempre soldi e picchiava i familiari. A Sicilia 24, il racconto dei vicini della tragica notte vissuta dalla famiglia tunisina distrutta dal figlio. Dalle campagne alle città l'emergenza idrica in Sicilia è sempre più grave, intanto gli allevatori fanno i conti con i ritardi della politica nel dare il via libera al voucher Fieno. Processo Open Arms, la Procura di Palermo chiede di sentire 3 ex poliziotti che avrebbero dato informazioni all'allora ministro Salvini sulle ONG che soccorrevano i migranti. Ci sono anche gli affari del traffico internazionale di opere d'arte nelle casse di Matteo Messina Denaro. La direzione investigativa antimafia ha sequestrato reperti preziosi a Giovanni Becchina, da sempre vicino all'ex boss di Castelvetrano. Oggi la giornata mondiale del donatore di sangue all'ospedale Umberto I di Siracusa, inaugurata la panchina del dono realizzata dalla mamma di una vittima della strada. Sport e salute, a Catania diventa capofila in Italia di un progetto del CONI nelle piazze urbane riqualificate. Calcio artistico per l'attacco a Capomaggio per il centrocampo tra gli obiettivi di mercato del Catania, pronto a definire l'intesa con Mimmo Toscano. Buonasera, in primo piano il dramma familiare di Vittoria, dove un trentenne tunisino ha dato fuoco all'abitazione dei suoi, uccidendo la madre e una delle sorelle. Per i vicini si tratta di una tragedia annunciata. Chiedeva sempre soldi e picchiava i familiari. Sentiamo Emanuela Corsi. Non si poteva fare niente, perché già era una cosa già annunciata, perché già la settimana scorsa è successo. Il fratello ha picchiato le sorelle. No, non è che la prima volta. Una tragedia annunciata. C'è sgomento ma anche rassegnazione a Vittoria per il dramma familiare avvenuto mercoledì notte, quando Waidi Zawali, un trentenne tunisino, dopo l'ennesima violenta lite con i suoi, ha cercato di sterminare la famiglia appiccando un incendio in casa. Ha più di 25 anni che abitano qua, per cui persone troppo brave, lavoro e casa, tutte sorelle. Sto ragazzo un pochettino si è sbandato, che trovavo amici che lo facevano sbandare. Perché lui fosse drogato, cercava sempre soldi. Voleva uccidere e ha agito con fredda e lucida determinazione, chiudendoli in casa e tagliando le ruote delle automobili di famiglia per non farli scappare. Che forse lui l'aveva chiusa anche a chiave per non farli scappare. Hanno sfondato la porta, poi c'era la coperta per terra e la signora. Un film dell'orrore al quale hanno assistito i vicini, svegliati attorno alle 2:30 da urla disumane. Mi sono alzato quando ho sentito le urla. Quando le sorelle sono uscite di casa, fuggendo e gridando, ormai avvolte dalle fiamme, lui ha continuato a inseguirle con una torcia rudimentale in mano per aggiungere altro fuoco a quello che ormai le stava divorando. Nel rogo è morta la madre Mariam, in serata anche Sameh, una delle 2 sorelle. L'altra, assieme al padre, lotta tra la vita e la morte. Siamo proprio sconvolti, proprio, ma dispiaciuti al massimo. Neanche che la ragazza dovesse morire, perché lei era seduta, parlava. Dopo essere stato rintracciato dalla polizia, in serata è stato emesso il fermo per il tunisino. Le accuse sono di omicidio volontario premeditato, aggravato dalla crudeltà e dal vincolo familiare e tentato omicidio. Intanto è rientrata a Vittoria la terza sorella, unica superstite alla follia omicida, che era fuori sede per studiare. La giovane, al momento, non si è ancora recata sul luogo della tragedia. L'emergenza idrica in Sicilia è sempre più grave, l'allarme di Coldiretti. Lorena Dolci. E dramma siccità in Sicilia, dove la mancanza di piogge e la rete colabrodo stanno facendo strage di coltivazioni e di animali, mentre gli agricoltori sono costretti a ricorrere alle autobotti. Coldiretti rilancia l'allarme rispetto a temperature di 1,67 gradi superiori alla media degli ultimi 200 anni. In Sicilia, segnala Coldiretti, grano, cereali e foraggi fanno registrare grossi cali, mentre gli allevatori fanno i conti con i ritardi della politica nel dare il via libera ai voucher Fieno. Situazione ovviamente che per quanto riguarda i foraggi diventa sempre più critica, con l'indifferenza di una politica che probabilmente non ha ben capito qual è lo stato di emergenza che stiamo vivendo.
Prossima settimana ci sarà una nuova seduta in terza commissione e speriamo e auspichiamo che tutti siano presenti per poter dare seguito a degli importanti aiuti che le aziende stanno aspettando. Dei campi alle città. Emergenza conclamata da settimana ad Agrigento, dove si susseguono le proteste per il razionamento. Il comitato Vogliamo l'acqua è tornato in comune per fare sentire la voce dei cittadini esasperati. L'acqua è dignità, l'acqua è vita, ma l'acqua è anche immagine, l'acqua è anche economia turistica. L'acqua serve per appunto la nostra vita, per l'organizzazione dell'ospitalità, dell'accoglienza. A Messina a fine mese sarà inasprita l'ordinanza antisprechi del comune. Gran parte della città non ha acqua corrente per 24 ore al giorno. Quella che arriva serve a riempire i serbatoi. Al commissario per l'emergenza, Salvo Cocina, è stato chiesto di destinare ad uso potabile l'acqua adesso destinata all'irrigazione nel Catanese. Nuovi testimoni, siamo alla giudiziaria, fra cui l'alto commissario UE per le politiche estere e di sicurezza. I pubblici ministeri del processo Open Arms chiedono di ascoltarli come testi d'accusa nei confronti di Matteo Salvini. L'accusa chiede di convocare anche 3 ex poliziotti. Manlio Viola. Spuntano 3 poliziotti infiltrati sulle navi delle organizzazioni non governative dove venivano impiegati come security privata nel processo per il ritardato sbarco degli immigrati della Open Arms, per cui è imputato a Palermo per sequestro di persona il ministro Matteo Salvini. I 3 poliziotti avrebbero trasmesso proprio a Salvini notizie, foto e filmati raccontando di collusioni fra le ONG e gli scafisti, una vicenda della quale era scaturito un processo a Trapani conclusosi con un nulla di fatto. I 3 non sono più in polizia, 1 in pensione, 2 hanno cambiato lavoro dopo essere stati accusati di aver inviato queste notizie senza prova alla Lega ma non alle competenti procure. La pubblica accusa chiede ora di poter convocare in aula i 3. La difesa ha chiesto tempo per valutare se opporsi o meno e il processo è stato rinviato al 12 luglio. Già dal 2017 Salvini ha pubblicamente dichiarato di aver ascoltato queste ed altre persone, si legge in una nota diffusa dal collegio difensivo. Quindi nessuna novità, ma soltanto la conferma della trasparenza del ministro, dicono gli avvocati. Prima di chiudere, la procura ha chiesto anche di convocare l'ex ministro degli esteri spagnolo Josep Borrell, oggi alto rappresentante dell'Unione Europea per gli affari esteri e la politica di sicurezza. L'accusa vuole che racconti la posizione della Spagna nel 2019 sulla concessione del porto sicuro alla Open Arms. Dopo queste eventuali testimonianze si passerà alle arringhe finali previste per il mese di settembre, ma non ancora fissate. Per stabilire la data occorrerà prima che il Tribunale decida sulle convocazioni di questi nuovi testi. Si scopre che Matteo Messina Denaro godeva anche degli affari milionari del traffico internazionale di opere d'arte con la complicità di Gianfranco Becchina. Al mercante d'arte la direzione investigativa antimafia ha sequestrato anfore e bassorilievi di immenso valore. Sentiamo Laura Spanò. Anfore di epoca tardo-romana e un basamento di marmo riproducente scene mitologiche scolpite su tutti i lati di età ellenistico-romana sono i beni archeologici di grande valore sequestrati dalla DIA a Gianfranco Becchina, 85 anni, di Castelvetrano, trafficante internazionale di opere d'arte collegato al defunto boss Matteo Messina Denaro. Il decreto è stato emesso dal Tribunale di Trapani. A Becchina, a maggio del 2022, furono confiscati beni per 10 milioni di euro per i suoi legami con Cosa Nostra e per gli affari con la famiglia mafiosa di Castelvetrano. Gianfranco Becchina era stato accusato già in passato di legami con la mafia confermati da diversi collaboratori di giustizia. Alcuni pentiti nel tempo hanno parlato del legame fra Becchina e Matteo Messina Denaro, Giuseppe Grigoli, Rosario Spatola, Vincenzo Calcara, Angelo Siino, Giovanni Brusca e del legame tra il mercante d'arte e il padre del latitante, Don Ciccio Messina Denaro. Per i magistrati la ricchezza accumulata dal mercante d'arte deriva dal commercio illegale di reperti archeologici. Per oltre un trentennio Becchina avrebbe accumulato ricchezze con i proventi del traffico internazionale di reperti, molti dei quali clandestinamente trafugati nel più importante sito archeologico di Selinunte da Tumbaroli, verosimilmente al servizio di Cosa Nostra. Emblematico è risultato il ruolo del mercante d'arte nella custodia di migliaia di reperti archeologici stipati in 5 magazzini individuati dopo una rogatoria internazionale nella città elvetica di Basilea, dove Becchina aveva aperto una ditta, la Palladium Antiche Kunst, per il commercio delle opere. L'odierno sequestro ricalca i precedenti provvedimenti adottati dopo aver constatato la sproporzione tra le fonti di reddito e gli impieghi del nucleo familiare di Becchina. Le opere d'arte saranno ora affidate per la custodia alla Soprintendenza dei Beni Culturali e Ambientali per renderle fruibili alla collettività.
E domani, 15 giugno, ultimo giorno di servizio per la Littorina sulla tratta Catania-Paternò. Lo storico trenino è stato sospeso per consentire i lavori della metropolitana. Il direttore generale della Circumetnea ci spiega le motivazioni del progetto. Sentiamo Lorena Dolci. Da ragazzo prendevo la Littorina per recarmi nei paesi dell'Etna. Un breve momento di nostalgia anche per il vertice della Circumetnea, l'azienda che ha deciso di sospendere lo storico trenino nella tratta Catania-Paternò. 11 km di binario a scartamento ridotto e 5 stazioni che scompariranno per lasciare spazio alla modernità che si chiama metropolitana. Il 15 giugno la Littorina lascerà per l'ultima volta la stazione Borgo di Catania per non intralciare i cantieri della metro già all'opera tra Piano Tavola e Paternò. In pochi però sono informati di questa sospensione che comporta cambiamenti importanti nella mobilità per molti utenti. Gli abitanti dei comuni di Misterbianco, Belpasso e Paternò saranno collegati con un sistema di trasporto su gomma che connetterà i centri abitati con le stazioni di Fontana e Montepone, nuove stazioni che apriremo a brevissimo. Il progetto, finanziato con 1 miliardo di euro di fondi del PNRR, dovrà essere completato entro il 2026. A nulla è servita la petizione Salva la Circum, che ha raccolto 6.000 firme per tutelare la Littorina e anzi potenziare in chiave turistica il servizio, puntando più sui collegamenti con l'Interland Nord. Sulla valenza storico e turistica hanno prevalso altre ragioni. È un modo per rendere più vivibili i centri urbani, il centro urbano di Catania e in generale i centri urbani, migliorerebbe l'accessibilità, migliora le condizioni ambientali, riduce gli incidenti. Voi immaginate quanti passaggi a livelli noi andiamo a togliere nella tratta da qua fino a Paternò? Alla stazione Borgo resterà aperta la biglietteria come infopoint per i passeggeri, con l'idea di trasformarla in un polo museale. Non ci sarà rimpasso, siamo alla politica, alla regione siciliana, almeno fino alla fine del mese di giugno. Maglio Viola. Fratelli d'Italia pensa di cambiare 2 assessori su 4, il Movimento per l'Autonomia chiede spazio, la Lega ed anche il governatore Schifani, a dire il vero, aspetta l'udienza del Tribunale del riesame per Luca Sammartino. E intanto cosa fa Forza Italia per preparare un rimpasto senza il quale non si riparte? I nodi in casa azzurra sono 2, uno sembra di semplice soluzione ma in realtà non lo è, si tratta di sostituire l'assessore Marco Falcone che va a Bruxelles, lui vorrebbe che ci andasse uno dei suoi al posto all'assessorato regionale all'economia. Il secondo nodo è quello dell'assessorato regionale alla sanità, attualmente occupato da Giovanna Volo, un tecnico ma in quota Forza Italia, anzi in quota personale al governatore Renato Schifani. Per il tecnico sarà un addio abbastanza probabile al giro di boa, anche perché a chiedere proprio quell'assessorato, secondo voci di corridoio, è un altro forzista, Edi Tamaio, campione di voti di preferenza, che nonostante l'elezione dovrebbe restare senza scegliere di andare in Europa e lasciando quindi il seggio a Caterina Chinnici, come vorrebbe anche Antonio Tajani. Ma la strada non è liscia come sembra. Tamaio alla sanità significherebbe un nuovo assessore alle attività produttive e dunque un valzer di deleghe che, sommando le altre sostituzioni, porterebbe a cambiare quasi tutta la giunta, e questo Schifani non lo vuole. L'alternativa è Tamaio a Bruxelles, cosa che vorrebbe evitare invece il forzista, in contatto col territorio è importante guardando soprattutto alle regionali 2027. In quel caso però ecco ricomparire il nome di Caterina Chinnici, che l'assessore regionale lo ha già fatto con Raffaele Lombardo presidente, ma in tutt'altra posizione. La sanità sarebbe destinata proprio a lei, ma gli appetiti sono tanti e il gioco dei ruoli non può che portare a trattative che dureranno per tutto il mese di giugno. A Palermo l'emergenza buche non è ancora finita, botta risposta tra il sindaco La Galla e chi lo accusa di una carente manutenzione dell'asfalto proprio delle strade. Marco Gullà. Una delle emergenze prioritarie cittadine è sicuramente quella dell'asfalto. A Palermo molte strade potrebbero tranquillamente essere ribattezzate l'Erdammer. Buche dovunque, c'è chi potrebbe anche avere perso la vita proprio a causa di una buca nell'asfalto, come è successo in Viale Regione Siciliana nel mese di maggio. E a chi accusa l'amministrazione comunale per la cattiva manutenzione delle strade, il sindaco Roberto La Galla non ci sta e replica così. Abbiamo da tempo pianificato gli interventi, soltanto che bisognerebbe ricordare che la stessa incuria che c'è stata per le strade in questo comune c'è stato per i bilanci e per l'amministrazione. E quindi noi, avendo trovato come ultimo bilancio quello del 2019, abbiamo fatto 1 anno e mezzo per poter riprendere a spendere €1. E mi insegnano tutti, anche coloro che si lamentano, o che fanno finta di lamentarsi, o che fanno finta di non sapere, che in qualunque casa senza €1
non si può comprare nemmeno il pane. Il sindaco di Palermo passa al contrattacco e dice: adesso c'è finalmente un piano per la manutenzione delle strade, dopo 20 anni di totale assenza da parte delle vecchie amministrazioni. Assi stradali interi che vengono riasfaltati e rifatti, interventi di medie dimensioni, chiamiamoli di rattoppi significativi per il miglioramento della qualità della sede stradale, e poi un sistema di monitoraggio e di informazione sul numero delle buche e quindi sugli interventi puntuali da compiere. In questa città paghiamo lo scotto di non avere fatto manutenzione per molti anni, oggi stiamo ripartendo e finalmente si cominciano a dare segnali. Adesso a Catania vi mostriamo le condizioni di degrado del lungomare. Segnaletica stradale, tratti della ringhiera sono arrugginiti e la scogliera somiglia ad una pattumiera. Tonino De Mana. Dal lungomare liberato al lungomare arrugginito. Da un lato la bellezza dei luoghi con il cielo e il mare che si incontrano, dall'altro la sporcizia e il degrado che deturpano anche gli angoli più suggestivi di Catania. È la doppia faccia di una città dalle mille contraddizioni, che intercetta finanziamenti europei per abbellire le piazze, che poi lascia nelle mani di vandali ed incivili. Si distrugge ogni cosa, dalle attrezzature ludiche alle panchine smart, e poco importa se la zona è videosorvegliata, tanto il bene comune viene distrutto comunque. E che dire della ringhiera del lungomare, totalmente arrugginita ed in parte pericolante, come dimostrano queste transenne utilizzate per mettere in sicurezza, si fa per dire, l'affaccio a mare. I ringhieri sono da ristorare quasi tutti. Ci sono dei punti dove sono completamente arrugginiti e c'è un macello. È osceno, deve pensare che comunque a parte la cacca dei cani, e non ci sono nemmeno, se lei si fa un giro, non ci sono nemmeno i cosi dove buttare la cacca dei cani. La nostra scogliera è degradata e anche i marciapiedi, devo dire, un tantino di cura in più l'avrebbero meritata ancora prima di rifare di nuovo la pista ciclabile. Io dico sempre come quello di Reggio Calabria, che non ha niente rispetto a Catania, ma è una cosa da favola. Io la prego, mandi qualcuno dei suoi a vederlo e vediamo noi che cosa abbiamo da invidiare a Reggio Calabria. Scogliera uguale pattumiera, così rifiuti di ogni genere sono in bella mostra accanto al costruendo solarium del Nautico, la cui consegna è slittata di alcuni giorni a causa del maltempo che ha rallentato le operazioni di costruzione della piattaforma. Una breve pausa, poi ci occuperemo della giornata mondiale del donatore di sangue. Nella giornata mondiale del donatore di sangue, all'Uberto I di Siracusa è inaugurata la panchina del dono realizzata dalla mamma di una vittima della strada. Francesco Loi. Donare sangue significa donare vita, uno slogan che si sente spesso e che va ripetuto sempre, anche oggi nella giornata mondiale del donatore. Abbiamo fatto il punto della situazione, abbiamo visto che Siracusa è in autosufficienza ma deve dare il contributo alle province che sono più in difficoltà, e abbiamo voluto ringraziare tutti i donatori. All'Umberto I di Siracusa è stata presentata la nuova unità di raccolta mobile, un mezzo importantissimo che serve per raggiungere il potenziale donatore ovunque. L'unità di raccolta mobile naturalmente comporta la presenza di una sala di verifica di idoneità, di visita del donatore, e poi in questa sala di raccolta ci sono le poltrone da prelievo dove avvengono tutte le fasi di prelievo delle unità di sangue. Ma fondamentali sono anche le campagne di sensibilizzazione. Ma i giovani donano? Sì, i giovani donano. Possiamo dire che oggigiorno, anche grazie alle campagne di sensibilizzazione nelle scuole, c'è un notevole interesse nei ragazzi. Questa è la panchina del dono, un simbolo che deve far riflettere e, perché no, anche invogliare a donare. E ha donato questa panchina perché? È perché appunto parla della donazione degli organi. Io l'ho vissuta in prima persona, donando gli organi a mio figlio che è morto un mese fa, ed è un gesto veramente da esempio bello, perché dà la vita agli altri. Più se ne parla, meglio è. Lo dicono spesso i medici e non solo. Donare sangue fa bene a noi e agli altri. E in estate la raccolta diminuisce, un trend che potrebbe diventare un problema. Per questo non bisogna mai fermarsi.
Istruttori del CONI nelle piazze urbane riqualificate dal Comune di Catania per il progetto di sport e salute. Adelaide Barbagallo. Dal centro alle periferie, sul lungomare in piazza Franco Battiato, a San Giovanni Galermo in piazza Beppe Montana, al villaggio Sant'Agata nell'area sport, recentemente riqualificati dal Comune di Catania, i cittadini potranno dedicarsi gratuitamente allo sport assistiti da istruttori del CONI. In ogni piazza ci sarà o pallavolo, o pallacanestro, o badminton, o tutte le varie discipline sportive che sono già programmate e che i ragazzi possono scegliere, o i genitori dei ragazzi possono scegliere in base o a dove abitano o alle discipline che preferiscono. Occorre un'iscrizione? No, è libero, si presentano lì e troveranno i nostri istruttori. Catania diventa capofila di un progetto che sarà presentato in altre città e che la premia per il lavoro svolto fin qui. L'obiettivo è quello di andare a intercettare i cittadini e portare nella loro vita l'attività sportiva. La città si proietta in una dimensione sportiva anche con la riqualificazione del Palanesime, il palazzetto dello sport più capiente della Sicilia. Un traguardo a lungo inseguito dall'assessore Parisi, che adesso aggiunge un altro tassello. Il segno che quello che abbiamo portato avanti col Catania Spazio Sport è un qualcosa che ha avuto un'eco anche a livello nazionale, non ne siamo veramente contenti, ne siamo fieri. Si partirà sabato 29 giugno per proseguire tutti i sabato pomeriggio a settembre e a ottobre. Catania e Messina. Eccoci al calcio. Nella sede del Catania si sta attendendo che Domenico Toscano risolva il contratto che lo lega al Cesena, trattativa avviata ieri sera e che oggi potrebbe concludersi, così da consentire alla Catania di ufficializzare l'allenatore calabrese. Francesco Triolo. In queste ore Domenico Toscano sta discutendo con il Cesena la risoluzione del suo contratto, trattativa avviata nella serata di ieri nella sede della società romagnola con il direttore sportivo Fabio Artico. La tempistica quindi, perché Toscano diventi il nuovo allenatore del Catania, dipende dall'arrivo in porto di quella trattativa. Questione di ore, si dice ormai da un paio di giorni, e questa rimane la situazione attuale. Il Catania lo avrebbe voluto ufficializzare già ieri e sta attendendo. Non è escluso che il weekend possa essere quello decisivo dopo un mese di corteggiamento e l'accordo già raggiunto tra il tecnico calabrese e la società etnea per un contratto biennale con opzione per il terzo anno. Il lavoro in silenzio del direttore sportivo Daniele Fagione sul fronte squadra dovrebbe portare ad una accelerata, non appena concluso, l'iter per l'ingaggio del tecnico. I nomi di Artistico per l'attacco e Capomaggio per il centrocampo sono sempre d'attualità. Contemporaneamente Fagiano dovrà pensare anche alle cessioni. Ci sono giocatori in rosa che non sono considerati funzionali al modo di giocare di Toscano e quindi dovranno andare via. O meglio, il Catania proverà a trovargli una sistemazione. La Lucchese ha chiesto notizie su Chiarella e Di Carmine, soprattutto per quest'ultimo sotto l'aspetto economico. Giacomo Modica è stato confermato sulla panchina del Messina. Il tecnico ha firmato ieri sera un contratto biennale dopo una lunga trattativa con il presidente Sciotto. Sergio Colosi. Il Messina riparte da Giacomo Modica. La scelta logica si è materializzata nel momento dell'annunciato addio, trasformatosi in riconferma fino al 2026. A rendere imprevedibile ciò che sarebbe stato scontato il presidente Sciotto, convinto dalla mediazione di una terza persona, il prossimo direttore generale Saverio Provenzano. È stata brava a farci ricomporre, rimetterci nella discussione nel verso giusto, quindi incalanare un discorso che sembrava fosse chiuso, quindi la conferenza stampa poteva essere anche diversa stasera. Modica conosce tutto di Messina e del Messina. La sua firma è una garanzia per i tifosi dopo una stagione positiva, salvezza tranquilla e playoff sfiorati con un organico low cost. Abbiamo risolto quelle che potevano essere un po' le distanze, il gap di alcune situazioni, però sono contento che abbiamo risolto in maniera positiva e quindi ringrazio il Presidente per aver accettato di nuovo Modica come allenatore, aver fatto quello scatto
e in più all'ultimo momento nel volermi tenere. Per la prima volta dopo 8 anni Sciotto riparte da dove aveva finito, lanciando segnali minimi di continuità, ma la programmazione non abita da queste parti, con un organigramma tecnico e societario da ricostruire. È tutto, grazie per l'ascolto e buon fine settimana.